Camorra Eraclea, al via stamani in aula bunker a Mestre il maxi processo che vede 76 indagati. Il 19 febbraio scorso il blitz che portò all'arresto di 50 persone, tra le quali il sindaco che ha chiesto il giudizio immediato. Emergenza inquinamento a Padova, per la prima volta da quando sono scattati i provvedimenti antismog scatta nelle prossime ore l'allerta rossa. Mosi in funzione entro giugno in caso di emergenze, l'annuncio del sindaco Rugnaro ieri dopo il vertice in prefettura, il commissario Spitz pronto a presentare il cronoprogramma per il completamento dei lavori. Neonato scosso a Mestrino nel Padovano, nel giorno dei funerali del piccolo, la mamma indagata per omicidio preterintenzionale. Quarantenne scopre di non avere diritto al reddito di cittadinanza e distrugge l'ufficio postale a Piove di Sacco, le immagini della furia dell'uomo, denunciato. A Lusiana un branco di lupi immortalato dal mirino della fototrappola di un esperto di videonaturalistici, è il gruppo di animali che staziona stabilmente sull'altopiano di Asiago. A Belluno sospeso per alcuni giorni il cantiere di ristrutturazione di una palazzina Ater, durante i lavori trovati reperti di epoca romana. Telespettatori di Antena 3, buongiorno e ben trovati. La prima edizione dei nostri telegiornali. Allora, subito a Mestre, davanti all'aula bunker, si trova il nostro Cristian Arboiti, che insieme a Sandro Ponchio ha seguito questa mattinata davvero importante per il Veneto. E allora, Cristian, a te, al via questo maxi processo con 76 indagati. Com'è andata? Sì Nicola, buongiorno. Era dai tempi di Felice Maniero, dai tempi della Mala del Brenta, che non si vedevano scene di questo tipo in aula bunker a Mestre. Ci troviamo io e Sandro Ponchio proprio all'interno dell'aula bunker perché pochi minuti fa è finita la prima udienza preliminare. Tante le posizioni aperte, 76 gli indagati, quindi potete immaginare decine e decine di avvocati si sono alternati per tutta la mattinata, ma quella di oggi era una giornata, diciamo così, interlocutoria. Si è iniziato un percorso, un processo che sarà per l'appunto storico. Quella di oggi è stata una giornata contrassegnata dalle costituzioni di parte civile. Si sono costituiti parte civile la CGIL del Veneto, la CGIL provinciale di Venezia, l'associazione Libera, che è l'associazione di Don Ciotti, ma anche e soprattutto il Viminale, cioè il Ministro dell'Interno, e la Presidenza del Consiglio dei Ministri. Non si sono costituiti parte civile il Comune di Eraclea, l'area metropolitana di Venezia e anche la Regione del Veneto, che sembrava invece intenzionata a costituirsi parte civile. Il blitz scattò il 19 febbraio scorso, poco meno di 11 mesi fa, alle 5 del mattino. Furono decine gli arresti, una cinquantina. Questi arresti, tra gli arrestati anche il sindaco, l'ex sindaco di Eraclea, Mirko Mestre. La posizione di Mirko Mestre è già stata stralciata perché di fatto l'avvocato, il legale difensore dell'ex sindaco ha chiesto per lui il giudizio immediato, lo ha fatto nelle scorse ore, quindi questa mattina non era presente il legale del sindaco. Non era presente nessuno degli indagati, a dire la verità, solo appunto gli avvocati. Questo anche perché la normativa è cambiata e ormai tutto si svolge in teleconferenza. La maggior parte degli indagati si trova dislocata in vari carceri della penisola. Ma andiamo con ordine, vi proporrei a questo punto l'intervista fatta questa mattina a Bruno Cherchi, procuratore capo antimafia di Venezia, che un anno fa aveva coordinato l'operazione con Guardia di Finanza e Polizia. Prego la regia di mandare in onda l'intervista a Cherchi. È un processo di rilievo importante, forse uno dei più importanti procedimenti penali che è stato fatto, che viene iniziato nel Veneto contro la criminalità organizzata. Che sia una via di non ritorno, lo speriamo, soprattutto se
avremo i necessari contributi da parte in termini di magistrati e di personale di segreteria, che è quello che mi chiedo ogni volta che posso parlare in queste sedi. È cambiato sicuramente qualcosa, nel senso che questo processo inizia in tempi corretti dal momento in cui sono state eseguite le misure cautelari. È cambiato nel senso che altre sono state le attività poste in essere dalla Procura e quindi sicuramente abbiamo avuto dei risultati importanti. Poi che sia cambiato il mondo intorno, questo non lo credo. Per la prima volta in Veneto, e mi pare nel nord-est in generale, viene proposto lo scioglimento di un consiglio comunale, quindi di un organo espressione, prima espressione dell'attività democratica in un paese, per infiltrazione di criminalità organizzato. Questo è un fatto che secondo me dovrebbe preoccupare tutti coloro che hanno a cuore le istituzioni democratiche del nostro Paese. Ecco, dietro di me vedete ancora al lavoro il GUP Andrea Battistuzzi, che sta ovviamente conferendo con alcuni legali. Dal 16 di gennaio si ricomincia e si andrà avanti a oltranza fino al 6 di febbraio. Il giudice prima ci spiegava tecnicamente che se i lavori dovessero appunto andare oltre, dal 27 di gennaio si va a oltranza tutti i giorni. Quindi questo per darvi conto della mole di lavoro che c'è da svolgere. Parliamo di un'inchiesta da 40.000 pagine, tantissimi capi di imputazione, si va dall'estorsione allo spaccio di droga alla violenza di ogni genere. Il boss dei boss era Luciano Donadio, che viveva in pieno centro a Eraclea. Sarebbe stato lui a condizionare la vita eracleense, quella politica amministrativa ma anche quella imprenditoriale. Abbiamo parlato con l'avvocato di Donadio, che non è intenzionato a chiedere nessun rito alternativo, quindi per Donadio con ogni probabilità e per i suoi figli si andrà a dibattimento. Ecco, quindi questo è il quadro, ma abbiamo parlato anche con altri difensori. Prego sempre la regia di mandare in onda due contributi. Parliamo del legale di Graziano Teso, l'avvocato Grasso. Graziano Teso, che è stato ex vice sindaco a Eraclea, e dell'avvocato invece Nieri, che difende Moreno Pasquale, l'unico agente di polizia rimasto coinvolto nella rete dei casalesi di Eraclea. Prego il servizio. L'ex sindaco Mestre ha chiesto il giudizio immediato, lei cosa farete? Voi cosa farete? Valuteremo se intraprendere un rito alternativo nel caso l'abbreviato. Ecco, la posizione È una decisione non ancora definitiva. Eraclea è finita agli onori delle cronache per una politica corrotta. Lei che idea si è fatta? Ma è un'analisi che richiede degli approfondimenti, non riguarda certo il periodo di amministrazione del sindaco Teso, e quelli che devono essere valutati come dati circostanziali che sostengano l'ipotesi accusatoria credo debbano essere veramente molto verificati. Difende l'imputato Moreno Pasquale, l'unico agente di polizia rimasto nella rete. Sì, difendo Pasquale. Per ora credo che chiederemo un rito alternativo, adesso vediamo. Che tipo di rito alternativo? L'unica cosa da chiedere ora è scegliere se fare l'abbreviato oppure scegliere di fare il dibattimento. Adesso vedrò, parlerò col cliente. Ormai le indagini sono concluse, quindi credo che sappiate più o meno di cosa si tratta. È una posizione delicata perché comunque è un agente di polizia e cercheremo di tutelarlo al meglio. Ha detto quello che doveva dire, quindi la sua posizione è sicuramente marginale. Adesso vedremo all'esito anche dell'udienza.
Ecco, questa la cronaca di giornata, ma questo è un mese cruciale per le mafie a nord-est. Domani a Verona inizierà un altro maxi processo per la presenza della 'ndrangheta e del clan calabrese Multari, mentre il 23 gennaio, sempre qui all'Aula Bunker di Mestre, un altro maxi procedimento con 53 posizioni aperte per l'operazione denominata Camaleonte, quindi un inizio d'anno veramente complicato per la direzione distrettuale antimafia e per il Tribunale di Venezia. Dall'Aula Bunker di Mestre, Nicola, ti restituisco la linea. Grazie davvero a Cristian Arboiti e anche a Sandro Ponchio per le immagini, per questa cronaca di una mattinata importante, insomma, a livello giudiziario per il Veneto. Adesso invece parliamo di quanto sta accadendo in Medio Oriente. Come sapete, la scorsa notte c'è stato l'attacco dell'Iran con i missili sulle basi in Iraq, le basi statunitensi, e quindi la risposta alla uccisione di Soleimani, l'uomo forte dell'Iran, il numero 2 del regime. Quindi i venti di guerra che si fanno sempre più aspri, inevitabili ovviamente le ripercussioni, anche le sensazioni che si hanno qui da noi in una nord-est che vede la presenza di due importanti basi come Aviano e la Ederle a Vicenza. Allora proprio a Vicenza abbiamo chiesto nelle scorse ore, prima che ci fosse nella notte il contrattacco, la risposta iraniana, la sensazione, insomma, le paure e i timori per quanto accade. Timori tanti, perché con la guerra e con gli assassini non si risolve niente. Comunque torto o ragione non sono mai da una sola parte. L'uccidere in questo modo certo che scatena poi una catena di vendette che alla fine poi ci rimette la gente come io e lei e il Signore. Credo che noi vicentini siamo un po' più esposti proprio perché abbiamo gli americani, capito? Per certi aspetti magari siamo protetti dal terrorismo. Per altri aspetti però siamo più esposti. Un po' di preoccupazione c'è, insomma. Ecco. Quel timore di un'altra guerra che possa coinvolgere? Prima che ci sia un'altra guerra ci vuole un bel po', spero proprio. Preoccupato perché se ci sono luoghi sensibili, siti sensibili anche da noi, però insomma. Ma anche paura di qualche attentato terroristico possa essere? Guardi, speriamo proprio di no, cosa vuole che le dica? Una situazione molto delicata e molto complessa, per cui i timori ci sono. E poi tra l'altro Vicenza ha anche le basi americane. Basi americane, eccetera, quindi qualcosa potrebbe succedere. Ho visto che le basi le hanno rinforzate qua. Noi preghiamo, Signore, ci affidiamo. Abbiamo visto già che c'è movimento, eccetera, ma i matti sono in giro dappertutto, quindi anche a Vicenza. Quindi Trump secondo lei ha fatto bene quell'operazione di uccidere Soleimani? Indescrivibile quello che pensa quella gente lì. Sono tutti al potere e vogliono solo quello e basta. Sono sconcertato da questa decisione del grande Trump. Vabbè, avrà i suoi motivi, non lo so, però il mondo piange. Teme questa situazione di allarme internazionale con il conflitto dell'Iran? Niente, secondo me niente. Secondo lei è un fuoco di paglia? Sì, ogni tanto deve esserci qualche cosa, magari per far aumentare qualche prodotto, qualche cosa così. Non credo che sia... Io sono ottimista, poi succederà quel che sarà. Ha fatto bene Trump secondo lei? Secondo me sì, io adoro Trump, vorrei che ci fosse un Trump in Italia, invece non c'è niente, purtroppo. I nostri militari che sono là, poveretti, rischiamo rifornimenti petroliferi, quelle cose lì, la Libia, l'Iran, per il resto lascia che si copano. C'è un allarme molto più concreto, almeno per adesso, e speriamo che resti così, perché lo si sente, il problema dello smog in tutto il Veneto. Come sapete ieri è scattata l'allerta arancione in diversi centri, nei più importanti centri, capoluoghi del Veneto, ma a Padova la situazione è talmente grave che sta per scattare l'allerta rossa.
Il dado è tratto, il semaforo rosso pronto a scattare nella città di Padova. Il bel tempo stabile e la nebbia hanno complicato in queste ore una situazione già molto difficile. Superati 10 giorni consecutivi di sforamento del livello di PM10, l'ARPAV diramerà nella giornata di giovedì la massima allerta. Un'aria pessima quella che si sta respirando in questi giorni in città. Il bollettino giovedì, i provvedimenti scatteranno invece da venerdì. Fermi i veicoli diesel Euro 4, non solo quelli privati, anche quelli commerciali tutti i giorni dalle 8.30 alle 12.30. Stop, ma già con l'allerta arancione e fuochi all'aperto. Massima attenzione anche per gli impianti di riscaldamento. Non si potranno usare quelli a biomassa con classe 1, 2, 3 stelle. Il termostato dovrà essere al massimo sui 19 gradi nelle abitazioni private, negli uffici e nei negozi, a 17 nelle aziende. E adesso il MOSE che sarà in funzione entro 6 mesi solo per le emergenze, l'annuncio è quello dato ieri dal sindaco Brugnaro. Entro 6 mesi tutte le paratoie del MOSE saranno in grado di funzionare per le emergenze. È un annuncio a suo modo storico, quello pronunciato dal sindaco di Venezia Luigi Brugnaro all'uscita del vertice che ha riunito in prefettura il commissario per il MOSE Elisabetta Spitz, il presidente dell'autorità portuale Pino Musolino, i sindaci della Gronda Lagunare e i rappresentanti del Consorzio Venezia Nuova, della Capitaneria di Porto e della Regione. Per la prima volta c'è una data, e anche vicina rispetto all'annuncio, che interrompe un'attesa iniziata il 14 maggio del 2003 e segnata da polemiche di ogni tipo, arresti, processi e condanne giudiziarie, oltre a milioni di euro di spesa. Brugnaro ha anche aggiunto che Spitz a breve renderà noto il cronoprogramma per il completamento dell'opera. Da decidere è rimasto chi nel breve dovrà premere il bottone per attivare il sistema fino al completamento dell'opera. Poi, raggiunto il pieno funzionamento e la messa a regime, si stabilirà chi sarà il responsabile della gestione del MOSE. L'opera infatti resta a carico dello Stato e solo allo Stato spetteranno, oltre che i costi, le decisioni. E sul fronte dei costi resta aperta la partita complessiva sulla legge per Venezia, per la quale rimane la richiesta di un contributo di 150 milioni di euro l'anno per 10 anni. Cinzia Zincone del Provveditorato alle Opere Pubbliche del Triveneto ha detto all'ANSA che non è stata stabilita una soglia automatica che farà scattare l'uso delle paratoie. Il commissario straordinario per il MOSE chiederà agli amministratori straordinari del Consorzio Venezia Nuova di valutare per ogni evento il rapporto costi-benefici della messa in funzione del sistema. Nulla potrà essere programmato con troppo anticipo, ma al massimo una settimana prima. Adesso a pochi istanti di pubblicità, torniamo subito. Rieccoci in studio in diretta, ripartiamo parlando di autostrade. Se CAV prende la gestione della Brescia-Padova possiamo rendere gratuite le autostrade per i veneti. L'assessore regionale alle infrastrutture De Berti, ospite ieri sera a 20:10, ha confermato l'intenzione del progetto. Sentite. Se io riesco a fare una holding autostradale con i 72 km di CAV e i 200 km della Brescia-Padova, okay, io potrei tranquillamente, partendo dal presupposto che su Pedemontana siamo concedenti e quindi su Pedemontana siamo noi che stabiliamo le tariffe, con una concessione che scade nello stesso momento per tutte e tre queste infrastrutture, ci sarebbe la possibilità di calmierare le tariffe, di portare sostanzialmente ad una tariffa unica per tutto il Veneto. Considerate che sulla Brescia-Padova il pedaggio è molto basso, è uno tra i più bassi perché non hanno investimenti da ammortizzare in questo momento, e ci sarebbe anche, quando il Presidente dice ci sarebbe la possibilità di azzerare il pedaggio. Autostrade gratis per i veneti. Sì, perché comunque il cioè lei passante... dice, se noi ci riusciamo a prendere con affidamento diretto come CAV o nuova società anche la Brescia-Padova... Le zone attraversate dal... mettiamo adesso c'è il caso del possiamo passante. o farle gratis o comunque abbassare? Farle gratis? Anche. Anche? Anche. Per i residenti sì. Io se fossi un cittadino mi preoccuperei del perché nel 95% dei casi il Ministro ha ritenuto di non permettere che eventuali utili andassero ulteriori utili andassero ai privati. Io mi farei la domanda inversa.
Torniamo alla cronaca adesso, ricorderete il caso del neonato scosso dalla madre, morto nel giorno dei funerali, e proprio la donna viene indagata per omicidio preterintenzionale. È indagata per omicidio preterintenzionale la mamma di Mestrino che nella notte del 21 dicembre scorso ha cullato troppo forte il figlio di appena 5 mesi che non dormiva, provocandone la morte sopraggiunta dopo una settimana di agonia. La decisione del pubblico ministero di Padova, Roberto Piccione. Con questo nuovo reato la donna 29enne rischia tra i 10 e i 18 anni di pena, tuttavia si attende ancora l'esito dell'autopsia sul corpo del piccolo. Le indagini autoptiche infatti dovranno stabilire il grado di violenza con cui il neonato è stato scosso, in quei momenti in cui, come dice l'avvocato della famiglia Leonardo Massaro, la mamma ha avuto un blackout. Questa mattina nella chiesa di San Bartolomeo a Mestrino l'ultimo saluto al piccolo da parte di tutta la comunità. Ancora la cronaca giudiziaria, ma ci spostiamo a Vidor, nella Marca trevigiana, con i vertici di un'azienda assolti dall'accusa di aver gestito un traffico illecito di rifiuti tossici con la Germania. Traffico illecito di rifiuti tossici con la Germania. Tutti i vertici della Vidori erano accusati di aver approvato per ben 3 anni ad abbattere i costi, saltando alcune procedure previste per legge e facendo apparire adatte alle esportazioni all'estero alcuni conglomerati tossici. L'indagine era scattata nel 2009. Ora è arrivata la soluzione di tutti i vertici, l'amministratore, il suo braccio destro e i responsabili dell'impianto. La Regione Veneto si era costituita parte civile, il processo era iniziato nel 2014, ora si chiude il capitolo giudiziario con la soluzione piena perché il fatto non costituisce reato, soddisfazione da parte dei vertici dell'azienda. Di nuovo a Padova adesso, guardate le immagini dell'ufficio postale di Piove di Sacco devastato dalla furia del quarantenne, l'avevamo raccontato ieri, e il motivazione non aveva più diritto al reddito di cittadinanza. Vetri in frantumi, stand e arredi buttati a terra. Ecco come ha ridotto l'ufficio postale di via Zabarella a Piove di Sacco dopo la furia di un quarantenne marocchino che in pochi minuti ha seminato il panico. Lo straniero ha dato in escandescenza dopo aver scoperto che non gli spettava il reddito di cittadinanza. L'uomo, senza fissa dimora e già noto alle forze dell'ordine, si era recato allo sportello postale per ritirare il sussidio statale. Quando però ha scoperto che non gli spettava più, ha iniziato ad inveire contro tutti e si è scagliato con pugni e calci contro vetrate e arredi dell'ufficio, sotto gli occhi atterriti di dipendenti e clienti. Uno di loro è riuscito a riprendere pochi istanti con il cellulare per documentare l'ufficio devastato. Le forze dell'ordine, allertate dal direttore della filiale delle Poste, hanno bloccato il quarantenne che è stato denunciato per danneggiamento e interruzione di pubblico servizio. Altre immagini decisamente diverse vengono da Lusiana invece, in altopiano di Asiago. Parliamo di un branco di lupi ripreso da una fototrappola. Un lupo passa per primo davanti alla telecamera, poi ne arriva un altro e un altro ancora. È il branco che staziona fra Lusiana, Conco e Rubbio, sul versante sud dell'altopiano dei 7 comuni e che è finito nel mirino della fototrappola di un esperto di video e fotografia naturalistica. L'eccezionale documento che potete vedere in queste immagini immortala uno dei 2 gruppi di lupi che vivono stabilmente sull'altopiano. L'altro ve lo avevamo fatto vedere solo pochi giorni fa in un altro filmato incredibile proveniente dalla Val Maron di Enego. In quel caso i lupi che si rincorrevano tranquilli sulla neve a 2 passi dal rifugio Val Maron erano quelli del branco presente nel settore nord-orientale dell'altopiano, tra Marcesina e Foggia. Quello girato dalla fototrappola di Enrico Ferraro mostra invece un gruppo più ridotto, formato probabilmente da 8 esemplari, che passano per un istante davanti all'obiettivo e si immergono nel buio della notte. Filmati di questa qualità sui lupi dell'altopiano sono molto rari e permettono di imparare molte cose su questi animali. Antichi reperti romani spuntano dal cantiere di una ristrutturazione di una palazzina a Belluno. Che ci sia un tesoro sotto i piedi dei bellunesi di città è cosa nota e lo dimostrano ancora una volta i lavori in corso per il recupero di Palazzo Olivotto in pieno centro storico. L'Ater vi sta realizzando appartamenti da affittare a prezzi calmierati a giovani e famiglie, un investimento totale di 1,5 milioni di euro. L'impresa che si sta occupando dei lavori in questi giorni ha dovuto sospendere il cantiere perché al pian terreno gli scavi hanno disvelato resti risalenti a epoche precedenti. E oggi abbiamo il piacere di mostrarli a tutti, perché abbiamo una sensibilità verso il nostro passato, verso la nostra storia, ma anche per una semplice curiosità, per mostrare cosa abbiamo trovato in centro storico
a 30 cm sotto il pavimento. Una sequenza stratigrafica di quanto è avvenuto nel palazzo dall'800 fino all'età romana, in particolare una cisterna e un pavimento disseminato di frammenti di anfore e di vasellame, ciotoli, muretti e anche un grafito, a testimoniare che probabilmente in quell'androne in passato ci sia stata un'attività commerciale. Le prime documentazioni che attestano l'esistenza dell'edificio corrispondono al catastro austro-ungarico del 1849. Il linguaggio della facciata è tipico ottocentesco e si è conservato nonostante i rovinosi terremoti del 1873 e del 1936, mentre l'anno successivo subì importanti danni a causa di un incendio. Oggi i lavori affidati alla Teste di Padova, che sta seguendo pure i cantieri delle Gabelli di Palazzo Crepadona, sono temporaneamente sospesi in attesa del via libera della sovrintendenza. I lavori sono stati necessariamente sospesi per qualche settimana, poi riprenderanno. I lavori consegnati a fine ottobre si concluderanno entro il 2021. Siamo in chiusura, vi ricordo l'appuntamento fra pochissimo, ore 13, oggi è mercoledì, quindi è il giorno in cui la CGIL, gli amici della CGIL rispondono alle vostre domande, e poi questa sera a 20:10 per tornare a parlare di smog, di inquinamento, l'avete sentito, Padova in allerta rossa da domani, ma è il rischio che possa accadere anche in altre città, come ad esempio Treviso a partire dalle prossime 48 ore, vedremo. E allora proprio con l'assessore all'ambiente del comune di Treviso, Alessandro Manera, parliamo questa sera dell'inquinamento da smog e evidentemente anche la questione Panevin. E adesso vi lascio alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, arrivederci. Bentrovati al meteo. Alta pressione, tempo dunque sempre stabile, ma il rovescio della medaglia sarà la nebbia e il livello di smog alle stelle. Vediamo il dettaglio di mercoledì 8 gennaio. Sul Veneto avremo un ampio soleggiamento con cielo sereno o poco nuvoloso in montagna. Sulle pianure invece avremo foschie anche fitte che limiteranno sensibilmente la visibilità, specie in mattinata, poi in dissolvimento, ma in nuova intensificazione in serata. Vediamo anche le temperature minime fino a meno 5 gradi, massime comprese invece tra 5 e 9 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo bel tempo, sarà infatti, vedete, soleggiato con cielo sereno e sgombro da nubi dappertutto. Temperature minime sopra lo zero solo a Trieste, massime tra 9 e 10 gradi. Poche novità sul Trentino Alto Adige, anche qui infatti sarà il sole a prevalere su tutti i settori. Temperature minime sotto zero, massime intorno ai 9 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.